L'hai detto! L'hai detto! Ha detto papà! Papà sono io! Sono io! L'hai detto papà! Papà! È il tuo papà! Dai vieni! Gloria! Vieni! Attenza! Vieni! Torna qui! Va bene! Ciao piccolina mia! Come va? Vola, vola, vola! Stai bene? Ci sei fatta la bua? Aspetta, aspetta, ferma! Ho un'idea! Una bomba questa pomada, eh? Gloria! Gloria, che stai facendo? Ma non si fa! Non va bene! E ora come faccio a pulire tutto? Sei brillante! Oh, scusa! No! Yes! No!